Ciao, sono Elisa Penna, I play for Wake Forest University e sono una alla grande. Ho un tatuaggio sul polso. Nella mia vita dopo la pallacanestro, viaggiatrice. Un mio talento fuori dal basket? Non saprei, sono abbastanza brava in cucina. Il mio cibo preferito sono le braciole alla messinisa di mia nonna. Il mio colore preferito è il verde, perché è il colore della natura e della vita. Montagna, cono, birra, carne, sole, carbonara. Grazie. Grazie a tutti.